Se volete acquistare credit fifa a basso prezzo e in modo veloce passate su igvolt.it Link e codice di sconto nella descrizione Bene vecchie trame, grazie, siamo tornati qui con un nuovo episodio del Road to Division 1 Fantastico, guardate come siamo messi sul Road to Division Siamo a 6 punti, con quante partite giocate? 2 mi sembra Sì, 2 su 2 è momento Quindi abbiamo vinto 2 su 2 De Cristo, sì, stiamo completamente in media Se vinciamo queste due partite già prendiamo la promozione, pensate Fantastico Ma prima di cominciare, dato che abbiamo due pacchetti da aprire Li andiamo ad aprire insieme a voi Facciamo un mini pack opening all'interno Perché vogliamo bene E abbiamo pacchetto premio giocatore in prestito Quindi ci danno un giocatore in prestito random con questo pacchetto Perché siamo noi Incredibile, chi troveremo? Vogliamo un Ronaldo? Cicci? Vidal Vidal Vabbè ci ci devo mettere subito Vabbè grazie per non servire a un cazzo Conserviamo tutto Andiamo ad aprire il pacchetto adesso con un po' più serio E c'è, che cazzo è? Harry Kane Attenzione, Harry Kane ci portiamo la fortuna, chi ci darà? Harry Kane Oh E non ci fai... Adurizze Che A posto Detto questo, dobbiamo dare un po' di contratti Detto fatto, fatto detto La nostra rosa Si è aggiornata Perché abbiamo Rudiger infortunato Ecco E quindi metteremo al suo posto Il carissimo Calidù Calidù Però ragazzi c'è lui C'è Miralem C'è Miralem Che entra in un centrocampo Già quasi mezzo fantastico Sì E qua bisogna dare il contratto a Icardi Vai così C'è un po' troppa latenza Vediamo un po' Vediamo un po' Mi piace Giucchia Perché l'agente è preso parola così Dai Ghezzi, vai Ghezzi Dai Ghezzi, non mi piace giucchia Pronto? Casa latenza Prontimo avversario Morata Ma perché? Lama Sintazionale E' il grandioso Acidua Pianici Pianici Ma di un punto cardinale Dall'altra parte Vuol dire di là Vuol dire anche Dall'altra parte Vuol dire anche Oh state cito Passa Nei secoli Nei secoli Passa Ah no Ottimo Acidua Ma che passaggio De merda hai fatto Ma che cosa Non mi sopporta Grandioso Guarda me Lo so Perfetto Pianici Subito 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 Miram Che poi in realtà Si sono vertiti ruoli Perché doveva farlo lui Quel passaggio Però sciala Miralem Guarda che roba Guarda che bombazza Oh my god Sei guardato la potenza Colpo di testa Che la torsione Vabbè Zitti Guardissimi Come giocano Dio De Guzman De Guzman De Guzman Guarda di Natale L'Uno De Guzman De Guzman Ancora De Guzman Ancora lui E' sempre lui Il tiro Ma che cazzo Che è successo Nooo Gervi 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 Eh si tiro Capito Lui si allunga troppo Cazzo Cazzo stai a fada Pensavo che eri te Ecco No dai Oh voi però ci devi dare la vittoria Stammo a vincere Forza Nove Dai Dai Vabbè Assoluto ci saranno tre partite Quindi potremmo addirittura vincere il titolo Oggi Che incredibile Cazzo stai a fada Oh Giopino Con lo stemma della Juve Ah vediamo la sua squadra Attenzione Orca droga Miglia Guarda che sto a fa È partito Gerviglio No Gerviglio Guarda che sto a fa Guarda che sto a fa Guarda che sto a fa Che cazzo fa Vabbè è buono Buono Avvicina No No vabbè Vabbè io non ho fatto niente Ti giuro Cioè sono rimasto fermo A destra A destra A destra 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 Che coglione Ma no Lo sai No raga Il vero coglione Lo sapete chi è È lui Perché doveva parlare a lui No no Era blu Era blu Perché mi sono buttato Ma che sa dire Ti giuro Era pure qualcosa No Fidati Passa Ma dove è successa questa cosa Lui che coglione Perché si è buttato Vabbè raga Io sono un genio Che voglio È stata commentata Madonna Oh e dai Però questa ha spinta motività E rigore Guarda in mezzo Qua tira Fallo Tira Tira Testa di cazzo Tira Eh che cazzo Non riesce a fare un passaggio Di prima Ma vaffanculo E palla piena Mamma mia morischiato sarà Tra l'altro è morto Quell'altro Oh su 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 Fallo Vaffanculo No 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 È perse Vai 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 Se riesce a far basso Tira la Tira Madonna mia Spero che sia deviata raga Ma che buona Fanno così Fanno così Fanno che non si segna oggi Vabbè Alla freccia nera Guardami Bellissima È perfetta Non è fuori gioco Scartati il portiere Inventa qualcosa Basta che segni Di Natale Mamma mia 1 a 0 per loro Se non mergono tutto Poco 2 L'ho messo sotto Dai cazzo Vai di Natale Totò Totò Questo già può valere la promozione Incredibile Oddio Ragazzi Mamma mia Che cosa abbiamo fatto Salà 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 È tutto Salà Cioè L'acquisto del secolo è Salà Compratevelo cazzo È troppo Troppo Forte Oddio Non sanno neanche loro come Fanno fatto Incredibile Salà è passato Oh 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 No No vabbè Se segnava quella Che è laboroso Mamma mia La freccia nera Mandarsela La freccia nera E ora Tec Sei un coglione Non vuole far guardare la merda Dovevi tirar dei precisi BOOM Se può visare un bomb Il Gervin Perché se era tutta una macchia Non la tenia lui Tu parlavi Lui arrivava da dietro BOOM Ricordiamoci che questa partita Poteva andare anche sotto Sì Con quel rigore parato Però siccome lui E lui piace parlare Durante le cose E' rimasto firmo Salà Noi ragazzi In la prossima Staremo sicuramente Nella prossima divisione Che è la 7 No? Sì Quindi adesso Ci andiamo a giocare il titolo Subito In questo episodio Ok Noi abbiamo deciso di mettere Un po' tutte le riserve Così facciamo riposarli In vista della prossima stagione Che cazzo c'ha C'ha Che è? Ehiro Comunque il matchmaking Un po' migliorato Che c'è Vabbè Due secondi fa No Il migliorato Se trova subito la partita Noi in questo senso Vabbè comunque La squadra sua Non è che sia Cioè Vai Cardi Lo devi fare Fallonettalo Va bene uguale Bella Di Cardi nazionale Cosa è successo A questa squadra Non si sa Eh non Non siamo di missione Capito Cioè Cazzo Volemo vincere il titolo Sono sordi Comunque Sono sordi Sì Infatti Il prossimo episodio Ci sarà la draft Perché lanci là Ma in realtà Dovo entra scivolato Perché pensavo L'avesse presa lui Pensavo L'avesse presa lui De Guzman De Guzman Sì Sì Vabbè Sciallo Sotto Dai Te prego Fallo No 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 Dai Cazzo Comunque Come se Compliciamo La vita Noi Si Ti va Dai Ti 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 Sous-titrage ST' 501